sono morgan venturini e oggi vi presento il monologo di will hunting genio ribelle di robbie williams se ti chiedessi sull'amore probabilmente mi diresti un sonetto ma guardando non ne conosci una che ti risollevi con gli occhi sentendo che io ho mandato un angelo sulla terra solo per te per salvarti dagli abissi dell'inferno non sai cosa vuol dire essere il suo angelo avere tanto amore per lei vicino a lei per sempre in ogni circostanza incluso il cancro non sai cosa vuol dire dormire su una sedia di ospedale per due mesi tenendole la mano perché i dottori vedono nei tuoi occhi che il termine orario delle visite non si applica a te non sai cos'è la vera perdita perché questa si verifica solo quando ami qualcuno più di quanto ami te stesso e io dubito che tu abbia mai osato amare qualcuno tal punto io ti guardo e non vedo un ragazzo intelligente e sicuro di sé vedo un bulletto che si gaga sotto per la paura ma sei un genio chi lo ne era questo nessuno può comprendere ciò che nel profondo ma tu hai la pretesa di sapere tutto su di me perché hai visto il mio dipinto e hai fatto a pezzi la mia vita del cazzo sei orfano giusto credi che io riesca ad inquadrare quanto sia stata difficile la tua vita chi sei che cosa provi solo perché ho letto oliver twist basta seriamente questo ad incasellarti personalmente me ne strafrego di tutto ciò e sai perché non c'è niente che possa imparare da te che non abbia già letto in qualche altro libro del cazzo a meno che tu non voglia parlare di te di chi sei di che cosa provi allora la cosa mi interessa ci sto ma tu non vuoi farlo vero campione sei terrorizzato da quello che diresti a te la mossa capo